Ok, dai subito Ecco, arriva, arriva uno, arriva uno Fatto Vai, vai, entra, controlla il tunnel Ce n'è uno qua Non ce n'è grado qua Passano dal tunnel, passano dal tunnel, AC Sulla faccia c'è uno Uno solo C'è uno alto, c'è uno alto Non l'ho visto Corri tu io, corri tu io Vai, è libera No Due No, l'altro è perso Sinistra, sinistra, sinistra Vai, l'ho fatto Ok, fatti Ok, uno l'altro è morto per la granata in cinghiale Te l'ho un'occhiata alle tue ferite Vai, vai, usciamo sul B Usciamo sul B, usciamo Vai, vai, posizioniamoci sotto Uno è la z, da te Kodo in fondo Arriva Bravo, l'ho finita Abbiamo lo dietro, sì Codo, giù Eh, ha dato C Su C, su C Non lo so Ho fatto, no L'ho fatto, quello lì lo fa Che zetta medica per te, amico C'è un altro Nooo, come ha fatto a non morire Stiamo perdendo l'obiettivo alfa Ci stanno attaggiando Nooo Porca puttana Con tutto che avete sparato a voi ho fatto doppio di pistola Dai, tre vieni Vabbè, chiudiamoci, chiudiamoci Stiamo su Sì, sì, sì Ci giro a lungo, eh Attenti a chi verrà dal corridoio Sì, sì È qualcuno che controlla Corridoio, ah, ah Sono in due Ok, è morto Cazzo Morto Dai, io guardo A Voi controllate il corridoio Tanto spawnano su C Faccio che forse mi arriva andai dietro No, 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 no Arrivano su A Arrivano su A Rinforzo Ah, mi ha fatto Mi ha fatto Occhio su A ragazzi Ce n'è uno Ecco l'altro U Ecco, lì Ecco Cassetta medica Quasi morto 123 sono in due Oh, cazzo Ci sono, ci sono Corridoio, corridoio, dia Corridoio, dia Sta facendo il giro da dietro Tu controlla lì Io guardo di qua Sì Diù, dietro Ammazzato Sì, sì Cassetta medica È morto, è morto, è morto, è morto È morto Uscio C Forza, con la cassetta medica Cassetta medica Eccola qui Arriva dal tunnel, eh C'è un altro tunnel Finito i colpi, cazzo Corridoio A, corridoio A Solo in due Forse tre Stiamo perdendo l'obiettivo Mai arrivano Ok No, cazzo Due su C Vai, rispono io Abbiamo perso l'obiettivo Ma è morto, è morto, è morto Ok, ok, ok Ti canto con dietro Ah, non Eh, non mi fa rianimare La Cazzo Lancio una bomba Su Mi hanno preso da dietro Ok, per dirmi Bravo Ok, ce ne sono due Mi sa Abbiamo perso l'obiettivo Bravo No, ma come vuoi Non mi ha Un El C No Bella Arriva No Madonna Mi fanno un po' di pulito Eh, succida L'ho ucciso Torno, torno Succido Ah, no, stanno su A Teniamo Mi ha fatto Su A1 One shot Ottimo Ma salgono meno in fretta I cosi No, no Ecco, semplicemente Ecco, una cassetta medica Ho notato Io vado su Bravo La cassetta medica per te, Amir Brawn, prima finestra Settore destro Stiamo perdendo l'obiettivo, Charlie Noo KB, KB, bravo Ah, mi ha fatto Tunnel di A Cazzo, me l'ha fatto su C C vai, C l'ho fatto C l'ho fatto Vai, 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 vai KB Faccio Vado su B Io Ce n'è uno su B Ah, da dove cazzo è arrivato? Uno su B Erano i due Eh, ma mi sa da dietro è arrivato Vai, vai Chiudiamo Siamo avanziamo Un po' Uno, uno, uno Vite, attento Io, c'è, che ne ho affrontato La sicurezza Vuoi che ti curi Ho fatto quello tu Dallo Eh, cazzo Me l'ha fatto Tranquilla, tranquilla Rispone io Uno su B Non ci chiede Non è morto Fatto No, torno su C, ragazzi Vite Torno su di me Eh, stai con bravi Mi sparano, dai Ok, dai Io riuscino, io gli ho trattato Da, sparano, da Ho fatto No, ragazzi No, no No, cazzo Dimmelo però che era qui Sono tutti lì Sono in tre su A Uno fatto su A Abbiamo perso l'obiettivo, Charlie Ah, libera Ho perso l'obiettivo, così no Fatti No, dove era? C'ero dietro, c'ero dietro Siamo A Chiediamo C Arrivano dal porticato di A No, vanno dove? Ah, bravo Con la cazzetta medica Oh, mi fanno più C'è una cazzo Un disaffanino Non vedo un cazzo C'è una bandiera Oh, ma se cacchio non colpo Darò un'occhiata alle tue ferie Cassetta medica, ecco Grazie davvero Dai, raga Pusciate Pusciate in vivo i due Ecco qui Cassetta medica Dov'è? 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 È dietro, è dietro, è dietro, ragazzi Ho fatto uno Buono, dai Allora